Sogno questa roba da quando ero bambino. L'oro di Magellano. È il più grande tesoro ancora non trovato. Almeno 5 miliardi. Allora si comincia? Infilatelo nell'orecchio. Pronto? Pronto? Ti sento, sono seduto accanto a te. Tuo fratello pensava che ci fosse un pezzo mancante. Tu conosci il mio fratello sempre. Cos'altro non mi hai detto. Non sai chi è davvero il tuo partner. Sally, sbrigati! Ci vorrà un po' più del previsto, ragazzo. Spariamo 50-50, no? 50-50, fateva il 10 e sono generoso. Wow. Cerchiamo dei paracadute. Cosa? Hai un modo migliore per saltare giù da un aereo? Oddio! Oh mio Dio, mi dispiace! Oh, merda! Dai, dai! 500 anni fa la mia famiglia trovò un tesoro. Ma fu tradita. Molto sangue. Stai andando alla grande. Non è finita. Ehi, sei ancora con me? Ah, malapena! E la gatta che c'entra? È per te. Cosa? La tua vita sembrava tristissimo. Non la tengo quella cosa.